Bisogna riuscire a superare il ponte del troll Se tu vuoi attraversare tutto ciò che devi fare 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 E attraversare Adesso potete superare il mio ponte Siiii Nessuno può attraversare il mio ponte Se prima non riesce a attraversare il mio ponte Ma noi dobbiamo superare questo ponte Se tu vuoi attraversare tutto ciò che devi fare Tutto ciò che devi fare Tutto ciò che devi fare Molti anni passarono finché un giorno Adesso potete attraversare il mio ponte Siiii